Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video Uno, due, tre Grazie caratteri Viaggi da noi a più udo Molto Sì, molto Questa qua è la più grande delle tutte Oddio Non fa niente, dai, dopo ci asciughiamo È normale, eh? Dai Intenta che sta venendo a macchina Vai Senti, devo manchere l'umore No, no, vai, vai, l'aereo Vieni Questa qua Vieni, andiamo a vedere qua Tutti i pantaloni unici Tutti i piedi come li fanno splash Splash Tutti i piedi come li fanno